veloce stoppa bene calcia bene stoppa bene rapido sul mister via e torna indietro veloce stoppa bene calcia bene veloce lo stop e via l'hanno presa buona questa edo forza stoppa bene si con il petto andiamo buona su veloce stoppa bene jacobo ti è rimasta sotto valla stoppare veloce bravo così adesso ci siamo andiamo forza forza stoppa bene stoppa bene